Conosci questo alloggio a São Miguel nelle Isole Azzorre? Si chiama Señora da Rosa ed è un resort con tantissime camere d'hotel, un ristorante incredibile e la spa. Io ho alloggiato in questa casetta in legno con camera gigante, bagno con vasca esterna e un patio meraviglioso che affaccia su una foresta tropicale di banane. Potresti inoltre fare un idromassaggio in mezzo a piantagioni di ananas come questa. Progetti un viaggio alle Azzorre? Questo è l'alloggio perfetto.